benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie: scuola, trasporti, sanità, sciopero generale in tutta Italia proclamato da diverse sigle sindacali ed è anche all'indomani dell'8 marzo giornata di manifestazione per i diritti delle donne. La Sicilia paga caro l'aumento del costo del carburante per la guerra in Iran e i prezzi praticati dai gestori sono tra i più alti d'Italia. Con le accise mobili allo studio del governo prevedibile una riduzione minima sotto i 10 centesimi, esposto in procura di Coldiretti contro il caro gasolio agricolo. Niscemi, case senza gas con affitti alle stelle, a ostacoli gli entri nella zona rossa e cresce la preoccupazione per un altro possibile fronte di instabilità nella zona del MUOS. Nuovo intollerabile caso di sanità lumaca, questa volta a Ragusa, una donna con il cancro al colon fissata alla visita di controllo nel 2027. Notte di spari a Catania, ad aprire il fuoco tirando in aria un corteo di motociclisti che hanno fatto carosello al tondicello della playa. Per fortuna nessun ferito. Ancora a Catania, dopo l'incendio di un capannone abbandonato in via Playa e allarme diossina in zona sud. Chiuso per precauzione l'istituto Dusmet Doria. Preoccupati per i troppi roghi nell'aria i genitori degli alunni. Calcio, il Palermo vince 1-0 a Carrara e conquista 3 punti pesantissimi nella corsa alla promozione. Decide ancora poi Ampalo con il gol numero 20 della stagione, ma i rosanero soffrono fino alla fine. Serie C, il Catania cerca il riscatto dopo il KO di Benevento. Stasera al Massimino arriva la Casertana, squadra ostica e di ottimo livello per Toscano, costretto senza Forte e Ruffini a ridisegnare l'attacco. Bentrovati. Lo sciopero generale indetto dai sindacati, si fermano diverse categorie della scuola, dei trasporti, della sanità a manifestare, però soprattutto le donne che all'indomani dell'8 marzo vogliono far valere i loro diritti. Marco Gullà. Scuola, trasporti, sanità. È giornata di sciopero generale oggi in tutta Italia, uno sciopero proclamato da diversi sindacati, ma quella di oggi è anche una giornata di manifestazione per i diritti delle donne che arriva a braccetto con l'8 marzo. Qui siamo davanti al Teatro Massimo a Palermo. Crediamo nelle reti, crediamo nella forza delle azioni collettive, crediamo che solo insieme possiamo contrastare le radici profonde delle disuguaglianze. Ancora oggi i diritti delle donne hanno necessità di essere difesi e portati in piazza, sia da un punto di vista del lavoro che da un punto di vista della dignità umana. Una donna presente alla manifestazione ci dice: in un ristorante di Palermo svolgevo la stessa mansione di un uomo, io però percepivo molto di meno rispetto a lui. Noi donne facciamo particolare fatica, fondamentalmente ci si sostiene e ci si sostituisce a quello che dovrebbe essere il welfare. I sindacati ribadiscono: il mondo del lavoro in Sicilia è sempre più precario. Questa donna attende un contratto da 28 anni. Ogni volta c'è una data che viene sempre rinviata e sono passati ben 28 anni. Vedremo che cosa accadrà. La Sicilia paga caro l'aumento del costo del carburante. I prezzi praticati dai gestori sono tra i più alti in Italia. Da noi quasi tutto viaggia su gomma, agricoltura, pesca, che sono i settori più danneggiati. Il governo studia il meccanismo delle accise mobili, esposto intanto in procura di Coldiretti contro il caro gasolio agricolo. Luca Ciliberti. Un giorno all'altro e sono quasi 25-30 centesimi in più al litro. Va tutto bene, no? No, non va proprio per niente bene. 10 euro di benzina, 1,80 euro, direi che è un furto. Alcuni sono arrabbiati, altri rassegnati. Interessa però. Che facciamo? Che ci Bisogna faccio? muoversi. Che ci faccio?
La Sicilia è una delle regioni in Italia dove il rincaro del prezzo del carburante è più evidente. Pagano caro agricoltori, pescatori, ma anche tutte quelle categorie del trasporto merci. Tutto quasi su quest'isola viaggia su gomma. All'impennata dei prezzi generata dal conflitto in Iran si aggiunge anche il contenzioso giudiziario e finanziario tra ISAB e Lukoil Italia per la gestione della raffineria di Priolo. Le compagnie petrolifere giustificano questi aumenti repentini col fatto di dover capitalizzare in previsione dei forti aumenti che ci saranno nei prossimi giorni dovuti al blocco soprattutto dello stretto di Hormuz. Senta, non c'è dubbio che qui c'è, almeno per tanti, un fenomeno di speculazione, è così? Beh, per i distributori di carburanti non parlerei di speculazioni, perché noi, oltretutto, chi gestisce un impianto con una bandiera storica, non possiamo speculare, perché noi abbiamo un prezzo imposto dalla compagnia. Il discorso è diverso per i privati. Per contenere la corsa dei prezzi del carburante, il governo intende utilizzare l'extragettito IVA generato dai rincari per ridurre le accise su benzina e gasolio. La procedura è molto tecnica, ma in breve prevede la possibilità di tagliare le imposte quando il prezzo del carburante aumenta sulla media del precedente bimestre. Al momento non è possibile quantificare il taglio. La richiesta delle associazioni dei consumatori è di almeno 10-15 centesimi al litro. Lo scenario più verosimile è una riduzione sotto i 10 centesimi. Vale la pena ricordare che nel 2022, all'indomani dello scoppio della guerra in Ucraina, il governo Draghi tagliò di 30 centesimi al litro il costo dei carburanti. A Niscemi, a una settimana dalla parziale riapertura della zona rossa, il ritorno alla normalità è ancora lontano. Rientri rallentati, affitti alle stelle e nuove preoccupazioni per il fronte franoso vicino all'area del MUOS. Zer Italia. Dopo la prima parziale riapertura della zona rossa, Niscemi prova lentamente a ritrovare un minimo di normalità, ma a una settimana dal via libera ai rientri le difficoltà restano ancora molte. In diverse abitazioni della zona liberata la fornitura di metano non è ancora stata riattivata e molti degli ex sfollati continuano a vivere da amici e parenti. Alcuni hanno scelto addirittura di trasferirsi a Gela, spinti anche dall'aumento degli affitti registrato nelle ultime settimane. Proprio da Gela era partita l'idea di realizzare una new town nella piana, una proposta che però molti niscemesi hanno respinto, rilanciando invece sull'idea di ricostruire e far rinascere la città dove si trova oggi. L'obiettivo, spiegano dal comitato nato dopo l'evento franoso, è trasformare la tragedia in opportunità, puntare su edifici antisismici, efficienti dal punto di vista energetico e soluzioni sostenibili, senza spostare l'intero centro abitato, ma intervenendo soltanto nelle aree più esposte al rischio. I cittadini devono richiedere fondamentalmente un aiuto allo Stato e agli enti competenti per ripotenziare Niscemi sotto un tessuto urbanistico che già esiste. Significa dare la possibilità di potenziare l'efficienza energetica degli immobili e ovviamente anche lavorare nell'ottica antisismica. Intanto però cresce la preoccupazione per un altro possibile fronte di stabilità segnalato nella zona del MUOS. Un video girato lungo la strada che porta al cancello 3 della base ha riacceso il dibattito sulla pericolosità di un eventuale smottamento del campo antenne. Per questo è stata richiesta la pubblicazione dei monitoraggi idrogeologici e strutturali dell'area per capire se eventuali movimenti del terreno possono incidere sulla stabilità delle parabole e rappresentare un rischio per la popolazione. Ragusa ha il cancro al colon e la visita di controllo all'azienda sanitaria gliela fissano quasi un anno dopo. Il comitato articolo 32 racconta l'ennesimo caso di inammissibili ritardi nelle visite e di inadeguatezza del personale allo sportello. Veronica Barbarino. Un anno di attesa per una visita oncologica all'ASP di Ragusa. È l'ennesimo caso sollevato dal comitato articolo 32 che si interroga ancora una volta sull'organizzazione del sistema sanitario e sul rispetto dei tempi di assistenza per i malati più fragili. Il protagonista della storia è un paziente con esenzione 048, il codice che identifica i malati di tumore e garantisce loro specifiche tutele e priorità nelle prestazioni sanitarie. Il medico curante gli aveva prescritto una visita di controllo per monitorare l'evoluzione della malattia. Al centro prenotazioni però il primo appuntamento disponibile è nel 2027. Appare assolutamente incomprensibile come un sistema regolato dagli algoritmi o eventualmente verificato dal personale addetto
nessuno mette in evidenza la incongruenza tra la data prevista dal medico curante e la data assegnata. Allo sportello del centro prenotazioni, infatti, nessuno avrebbe segnalato l'anomalia né proposto soluzioni alternative. Un comportamento che solleva dubbi sulla gestione delle liste d'attesa e sulla formazione del personale addetto alle prenotazioni. È opportuna una azione di verifica, di controllo del sistema organizzativo all'interno dell'azienda sanitaria di Ragusa. Un ennesimo grido all'attenzione, perché dietro una prenotazione rinviata di un anno c'è la vita di una persona che aspetta. Non c'è dubbio, però c'è un possibile, sia pure indiretto, rimedio. A Mirabella in Baccari e a Gramichele hanno inaugurato le prime 2 case di comunità della provincia di Catania. Sono strutture realizzate per ridurre appunto lentezze, sovraffollamento e accessi evitabili negli ospedali. Simona Mazzone. Le prime 2 case di comunità delle 28 previste in provincia di Catania da oggi sono attive e operative. Si trovano a Mirabella in Baccari e Gran Michele. Gli interventi, per un valore complessivo di oltre 2,6 milioni di euro, sono stati realizzati con finanziamenti del PNRR e si inseriscono nel percorso di riorganizzazione dell'assistenza sanitaria territoriale. Oggi portiamo nella fruibilità della gente altre 2 case di comunità nella provincia di Catania, ci darà la possibilità di costruire una medicina di prossimità che è comunque uguale al resto d'Italia. Entrambe ricadenti nel Calatino serviranno un'ampia popolazione. Le sedi dove sono state collocate sono state oggetto di lavori di ristrutturazione al fine di renderle funzionali. Entro marzo la provincia di Catania avrà tutte le case comunità inaugurate, ma soprattutto in funzione. Questo è un obiettivo che il governo si è prefissato per dare maggiore vigore alla sanità di prossimità. Con l'inaugurazione delle 2 strutture la tabella di marcia fissata dalla regione siciliana è stata rispettata e adesso ci si avvia all'apertura delle altre case di comunità. L'ASP di Catania sta rispettando tutti i termini, i target previsti dall'Europa e dal Ministero. Entro fine mese ne apriremo, c'è altre 4. L'obiettivo delle case di comunità è quello di ridurre l'accesso improprio negli ospedali e garantire una presa in carico più appropriata e continuativa. La presenza di medici e specialisti insieme ad altri professionisti consente un'offerta assistenziale H24. A Catania si torna a sparare, raffica di colpi al tondicello della playa, per fortuna nessun ferito. Il servizio. Notte di spari a Catania, diversi colpi di arma da fuoco sono stati esplosi prima di mezzanotte. Intorno alle 23:30 la telefonata alle forze dell'ordine. Questa è la scena descritta. Decine di moto, un corteo di mezzi a 2 ruote che fa carosello attorno a Piazza Caduti del Mare, che tutti a Catania chiamano tondicello della playa. Gli agenti di polizia trovano 10 bossoli esplosi da 3 armi diverse. Non ci sono feriti né si registrano danni. Secondo una prima ricostruzione i colpi sarebbero stati esplosi in aria. In quartieri dove le armi circolano sempre più liberamente, anche gli spari diventano uno status symbol di forza e di appartenenza. Altri bossoli erano stati trovati proprio pochi giorni fa, nello stesso incrocio, considerato uno dei fortini dello spaccio. Sempre qui, alcuni anni fa, una pattuglia di agenti era stata aggredita dagli spacciatori che volevano arrestare. A seguire blitz e pugno duro, ma la droga continua a scorrere. Le rapine in banca sono in calo, ma secondo gli ultimi dati la Sicilia è al primo posto e nella nostra regione il primato spetta a Catania. Per la FABI, la Federazione Autonoma dei Bancari, con i moderni sistemi di sicurezza oggi i malviventi rischiano per un magro bottino. Lorena Dolci. Dal classico "Ma in alto, questa è una rapina", il cinema ha dedicato addirittura un genere agli assalti più o meno pianificati. Non sempre quelle riprese dalle telecamere di videosorveglianza sono degne di essere definite il colpo del secolo. Gli ultimi dati ci dicono che calano le rapine in Italia, ma la Sicilia occupa il primo posto di questa classifica con 10 colpi in un anno e un rapporto di una rapina ogni 100 sportelli. Seguono Lombardia e Campania. Il primato nell'isola spetta poi a Catania con 6 rapine nel 2023, sul podio anche Palermo. Maggiori rischi, ma non sempre maggiore bottino. Ci sono ormai misure che limitano la presenza di contante nelle casse.
Molte filiali non hanno servizio di cassa e laddove c'è comunque ci sono dei cassetti blindati che non consentono l'accesso al contante, si rischia di avere un bottino inferiore a quello che si può avere rapinando la tabaccheria. La statistica raccolta dal centro di ricerca dell'ABI sulla sicurezza anticrimine a fine 2025 ci dice che i malviventi agiscono prevalentemente in coppia, ma anche da soli, quasi sempre mascherando il volto. Fanno ingresso dalla porta principale e hanno molta fretta, 10 minuti il tempo medio. Altra curiosità, giorno preferito il venerdì, spesso all'apertura tra le 9 e le 10. Per minacciare cassieri e dipendenti, i rapinatori brandiscono armi da fuoco o armi da taglio. È assolutamente indispensabile aumentare le misure di sicurezza, ripristinare la guardiania armata nelle filiali più a rischio e poi occorre una sinergia tra forze dell'ordine, istituzioni e le banche stesse. Sempre a Catania, dopo l'incendio di un capannone abbandonato in via Playa, è allarme di diossina in zona sud. Chiuso per precauzione l'istituto Dusmet Doria e i genitori degli alunni dicono troppi incendi, abbiamo paura per i nostri figli. Tonino De Mana. Scuola chiusa per rischio diossina, un tratto di via Playa off limits per rischio crolli. Nella zona sud di Catania tiene banco la parola rischio, questa volta per un incendio di spazzature e materiali di risulta che si è sviluppato in un capannone in disuso. Dopo 2 giorni e mezzo l'incendio è stato domato, resta qualche focolaio e soprattutto l'odore acre che rende irrespirabile l'aria. Il personale di ARPA Sicilia ha installato un campionatore ad alto volume per il prelievo del particolato presente per valutare la presenza di diossina. Nel frattempo, a scopo precauzionale, il sindaco Trantino ha disposto la chiusura dell'istituto comprensivo Dusmet Doria Plesso di via Playa, lucchetti nei cancelli della scuola e niente lezioni per il sollievo dei genitori degli alunni. Ho preso fuoco vicino alla scuola e quindi con i fumi tossici noi ci siamo anche preoccupati perché i bambini non possono respirare quest'aria giustamente che non sappiamo cosa c'è là dentro. Non è la prima volta che succede e noi abbiamo fatto anche tante richieste, tante segnalazioni. Anche l'anno scorso è successo questa cosa. Se ci ricordiamo è stato anche l'anno scorso. L'incendio ripropone l'emergenza sicurezza in una zona dove vecchi insediamenti industriali e capannoni abbandonati rappresentano solo un pericolo per i passanti, un rifugio di fortuna per senza tetto ed un luogo di lavoro, si fa per dire, per malviventi che continuano a depredare cavi di rame a caccia del cosiddetto oro rosso. Randagismo nella zona industriale di Catania, vertice per individuare strategie condivise tra Confindustria, Comune e azienda sanitaria. C'era per noi Tonino De Manna. Dalle buche stradali alla scarsa illuminazione, passando per l'emergenza randagismo. L'ennesimo allarme risuona alla zona industriale di Catania, dove ogni giorno migliaia di persone si spostano per raggiungere le rispettive sedi di lavoro e chiedono di poterlo fare in sicurezza, alla luce di continue aggressioni da parte di numerosi cani cosiddetti morsicatori che si aggirano nella zona sud di Catania. Se ne è parlato in Confindustria, dove attorno a un tavolo si sono trovati anche rappresentanti del Comune di Catania e dell'ASP. Cani randaggi che spesso anche la sera con la scarsa illuminazione che c'è all'interno della zona industriale sbucano da dietro le macchine o dalle traversine. Noi non conosciamo questi cani e non abbiamo un censimento, non sappiamo se i cani hanno delle targhette, se sono stati vaccinati, se hanno dei microchip. Siamo ben contenti che l'amministrazione pubblica abbia accolto il nostro invito a fare un ragionamento condiviso su queste tematiche, perché le riteniamo siano fondamentali prima di tutto per la sicurezza. L'obiettivo dell'incontro è stato quello di definire strategie condivise per affrontare e risolvere in modo efficace l'emergenza randagismo. Restiamo a Catania, al Museo dei Saperi e della Mirabilia. Mostra su Antonio Santacroce, protagonista dell'arte siciliana contemporanea. L'esposizione è aperta fino al 30 aprile. Orazio Longo. Il maestro dell'immaginazione e della materia, con quadri dipinti anche su carta, a volte pregiata, altre presa da libri commerciali di partita doppia, dare e avere. Artista poliedrico, Antonio Santacroce, i suoi lavori sono in mostra al Museo dei Saperi e delle Mirabilie Siciliane, una mostra coorganizzata dall'Accademia di Belle Arti di Catania, dalla Fondazione Antonio Santacroce e dall'Università. Il maestro Santacroce è davvero un pezzo di storia del nostro territorio, è la seconda volta che in qualche modo apriamo
i nostri locali per una sua mostra. Nato a Rosolini, Santa Croce rappresenta una delle voci più autorevoli del panorama artistico siciliano, con una letteratura che lo accompagna sin dal 1962, la contemporaneità ancorata alle forme archetipiche e mitiche del mondo mediterraneo arcaico. Io ho fatto sempre due mestieri, l'artista e l'insegnante. Questo fatto di collaborare con l'Accademia di Belle Arti e l'università significa che per me è questa la cosa più importante. Tutto questo per me ha significato se riesco a provocare qualche cosa nelle nuove generazioni. Incisore, scultore, pittore, scenografo, designer, l'esposizione su Santa Croce vuole essere retrospettiva e antologica al tempo stesso. Abbiamo deciso di innanzitutto prediligere gli inediti. Sono circa 87 a fronte di 150 titoli, per cui più della metà. E poi abbiamo pensato principalmente di rivolgerci, come spesso capita nei progetti che seguo io, di rivolgersi soprattutto ai giovani. La mostra è visitabile fino al 30 aprile al Palazzo Centrale dell'Ateneo Catanese in Piazza Università. È il momento della nostra pausa dopo il calcio, con l'importante vittoria del Palermo a Carrara e il Catania che stasera alla Massimino gioca contro la Casertana. State con noi, vi aspetto. Calcio, Palermo, cuore e sofferenza. I rosanero vincono 1-0 a Carrara e si avvicinano alla zona promozione diretta. A decidere il match il solito Poyan Palo. Marco Gullà. Segna sempre lui e il Palermo centra una vittoria che ha il sapore della svolta. A Carrara i rosanero vincono 1-0 con la rete numero 20 di Poyan Palo, bravo a capitalizzare una delle pochissime palle gol del match. 3 punti che permettono ai siciliani di avvicinarsi al Monza, secondo in classifica, adesso distante solo 3 punti. Ma quanta sofferenza per la banda di Inzaghi. Se il calcio fosse come la box, sicuramente ai punti sarebbe finita quantomeno in pareggio, anche perché la carrarese ha collezionato palle gol su palle gol. Ma andiamo per ordine. Inzaghi fa riposare Segre, mette dentro Gomez, al posto dello squalificato Pierozzi c'è Gyasi. L'equilibrio regna nei primi minuti, il Palermo però la sblocca al 18°. Augello recupera un pallone alto, Palumbo di testa serve l'Edo Aron che di prima trova Poyan Palo con una palla molto precisa. Il finlandese davanti alla porta. È una sentenza, è 1-0. La carrarese però reagisce, il Palermo gira a vuoto e soffre le avanzate dei toscani. Così Finotto colpisce clamorosamente il palo dopo un'azione rocambolesca. Augello salva e spazza via. La carrarese attacca, il Palermo si difende come può. Prima del tramonto del primo tempo, altro clamoroso palo dei locali, lo colpisce, questa volta Torregrossa. Inzaghi corre ai ripari, fuori Gomez e Gyasi, dentro Segre e Beresischi. L'atteggiamento dei rosanero cambia leggermente, Segre prova a suonare la carica e lotta su ogni pallone. Zanon e Finotto sono imprecisi sotto porta, Joronen è comunque una sicurezza. Il Palermo la può chiudere con Ceccaroni che prima colpisce di testa sulla schiena di un avversario e poi con la punta del piede costringe Bleve a un miracolo che salva il risultato. Nel finale il Palermo respinge l'arrembaggio della carrarese, alza le braccia al cielo e porta a casa 3 punti fondamentali. E sabato c'è lo scontro diretto a Monza. Catania in campo questa sera alle 20:30 al Massimino contro la Casertana. Difficoltà in attacco per Mimmo Toscano dopo l'infortunio di Rolfini. L'obiettivo è riscattare subito la sconfitta con il Benevento. Francesco Triolo. Il Catania prova a rialzarsi dopo il KO di Benevento che ha complicato la corsa alla promozione diretta. Stasera al Massimino arriva la Casertana, avversario ostico e reduce da una vittoria pesante. Per gli atenei l'obiettivo è chiaro: tornare subito alla vittoria davanti al proprio pubblico, difendere il secondo posto e prepararsi al meglio alla fase decisiva della stagione. Perché se il primo posto resta lontano con 10 punti di distacco, è vero, ma Toscano non si arrende. Io voglio che la squadra continui a crescere, perché in queste 2 gare ho visto una squadra molto cresciuta dal punto di vista della consapevolezza, della mentalità, della personalità, della lucidità anche nel sviluppare quello che sono bravi a fare. Noi vogliamo aggredire ancora il primo posto. Una partita, quella contro la Casertana, soprattutto di testa, dice Toscano, e il Catania sa che da qui alla fine non può più permettersi passi falsi. Affrontiamo la Casertana, una squadra molto ostica per caratteristiche,
sta facendo un campionato importante, ha avuto un momento di flessione perché ha avuto tanti infortuni. Oggi sta recuperando gran parte dell'organico, è una squadra di ottimo livello. Toscano deve fare i conti con l'infortunio di Alex Rolfini, niente Casertano, e stop anche nelle prossime settimane. In attacco lo staff valuta il recupero di alcuni giocatori. Forte potrebbe tornare a disposizione nei prossimi giorni e si avvicina anche il rientro di Ciccerelli, fermo da mesi, ma intanto stasera saranno scelte delicate per Toscano, chiamata a ridisegnare l'attacco senza un vero riferimento offensivo. Ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, buon pomeriggio.